Premessa, se volete sentire come suona bene questa chitarra, attendete un attimo perché è venuta a trovarci una persona che ce la farà sentire come si deve. In ogni caso, vi volevo presentare questa chitarra classica Hispania Martinez con un bellissimo topinacelo fiammato, fondo e fasce in mogano e la finitura high gloss. Mi avvicino, questa è la versione Sunburst, ma esistono anche altre colorazioni, esiste anche in versione mancina. Chitarra classica a tutti gli effetti, spalla mancante, perfetta per live, per suonare, per studiare, con una larghezza al capotasto, penso che questo possa interessare, 48 mm, un solid body di 46 mm con le camere di risonanza. Abbiamo detto chitarra bellissima, classica a tutti gli effetti e fin qua ci siamo, ma dove arrivano tutte le belle magie di questa chitarra che adesso vi vado a presentare, poi ripeto, ci sarà chi degnamente ve la farà sentire. Andiamo a vedere qui i controlli. Qui abbiamo due controlli del volume per quanto riguarda appunto il controllo del piezo sottosella e il controllo del volume del microfono, perché qui abbiamo tutte e due e la cosa bella appunto è che noi ce li possiamo miscelare. In questo caso io ce li ho aperti tutte e due. Vediamo uno e la morte sua, ovviamente, è quando noi ce li abbiamo tutte e due attivi, ok? E dunque, ripeto, dunque possiamo fare il mix e giostrarceli in maniera ottimale. E qui invece cosa abbiamo qui in quest'altro controllo, che è una cosa bellissima perché questa chitarra ha gli effetti on board, ovvero così siamo a zero. Fino a qui abbiamo, come si può anche sentire, un reverbero che possiamo regolarci, ok? E una volta superato questo punto andiamo a gestirci un altro effetto, ovvero il delay. Qui mettiamo e regoliamo il nostro delay. E poi scegliamo la quantità del delay. Ma non solo, dietro possiamo, vediamo se riesco a farvelo vedere, un equalizzatore, un'equalizzazione che possiamo personalizzare tramite questi trimmer a 5 vie, dunque dei piccoli potenziometri, insomma, per intenderci, che ci consentono di regolare l'equalizzazione dello strumento, dunque alti, bassi, medi, medio-alti, eccetera, eccetera. Abbiamo 5 regolazioni e poi soprattutto qui, vediamo se si vede, c'è la batteria ricaricabile. Importante, una batteria ricaricabile che qualora un giorno dovesse abbandonarci è semplicissimo. Apro qui, metto un'altra batteria ricaricabile fornita dalla ditta, ma sono delle batterie a litio. È tutto qua, e il problema non c'è. Io adesso sto facendo una registrazione molto semplice col mio tablet, sono collegato a un amplificatore, ovviamente, ma nessuno mi vieta. Innanzitutto, qui vado con le mie cuffie, i miei auricolari, suono quando, come voglio, al volume che voglio, usufruendo appunto degli effetti che abbiamo sentito senza disturbare nessuno. E già questa è una cosa fighissima. Non solo, e qui arriva un'altra cosa molto interessante, ovvero la possibilità di collegarci al nostro computer, al nostro tablet, al nostro telefono e registrare in contemporanea audio e video in perfetto sincrono. Adesso vi faccio vedere perché poi vengono forniti
insieme alla chitarra, io continuo a farvi vedere perché è veramente carina, molto molto molto, poi c'è una leggerezza stupenda, dunque gestibilissima. Vengono forniti appunto dei cavettini con tutti i vari adattatori, dunque voi non avete problemi, qualsiasi sia il vostro telefono di riferimento, il vostro tablet, il vostro computer, non troverete mai nessuna difficoltà per collegarvi. Adesso vi faccio vedere cosa succede. Adesso andiamo a vedere un po'. Prendiamo, eccolo qua, cavettino che andiamo a collegare qui dietro. Ok, eccolo qua, prendo il mio telefono, prendo il cavetto che sta dall'altra parte collegato alla chitarra, inserisco qui, apro anche semplicemente la mia fotocamera, ok, e vado a scegliere video, come faccio quando devo fare normalmente i video, ok, ed eccoci qua. Ed eccoci qua, adesso siamo passati qui sul telefono che sta appunto prendendo il segnale audio della chitarra. Viene fornita con una bellissima custodia, ok, e ovviamente, come vi dicevo, la Martinez in Spagna esiste in tante colorazioni. Io spero di poter avere un giorno quella black che è favolosa, ma soprattutto adesso passo la chitarra, o meglio la chitarra ce l'ha già lui, perché così avete modo di vedere anche l'altra colorazione, perché il nostro ospite ci ha portato una white gloss molto carina, questo colore, e sentiamoci realmente da un bravissimo chitarrista come suona questa chitarra. Io adesso farò una ripresa molto veloce col mio telefono, ma sentirete. Per cui passiamo la chitarra a Gavino Locke, che è venuto a farci visita e siamo veramente contenti. Ok Gavino, vai!
cosa, il prezzo come sempre non ve lo dico, ma in ogni caso potete verificarlo online, ma per questa offerta al lancio su questo modello vi dico una cosa, venite a trovarci, venite a provarla e chissà che proprio come offerta al lancio vi facciamo risparmiare qualche euro su questo nuovo modello.